bravo che celebravo ma a forza ne sta fatta una cosa pazzesca è il mio preferito bravo sorte verde eeeh 69 mi dispiace ma il robot eh guarda quanto è questa qua? quanto stai guardo mezzo per fare tutto sta cosa? oh pensa gravi scottini pensa gravi scottini che stanno a fare tutte queste cose guarda lui ma sono rimasto solo è la mappa con la vecchia è la mappa con la vecchia o no? ma sto fotoando ragazzi oh mio dio vedo la luce c'è una carfalla c'è una carfalla è una carfalla vienessi sempletto che figo ha finito finito? finito? mhm madonna ragazzi che figo no? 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 no?